Prince, attento Prince Palla dietro, Prince si è andato anche all'andata con il Genoa Ha pareggiato il Cesena! Ha pareggiato il Cesena! Ha pareggiato il Cesena! Ragazzi ha pareggiato il Cesena! Vai Mario Beretta, io ti amo! Mario Beretta, io ti amo! Guardo il cielo di San Siro e ti amo! Vai Mario! Vai Mario, pareggia Mario! Vai pareggia Mario! Montari! Giochiamo la partita ragazzi! Giochiamola ragazzi! Giochiamola ragazzi! Giochiamola! Nocerino! Igna Ignazio giochiamola! Nesta! La palla lunga per Zlatan! Ha pareggiato Mario, cuore rosso-nero! Cassano! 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 Maxi! Ha pareggiato Mario Beretta! E' stato annullato? E' stato annullato? Co'è successo ragazzi? Ditemi qualcosa! E' stato annullato! Bene! E' stato annullato! Gol annullato! Eh? Eh? E' stato annullato! Vediamo! Montari! Vediamo! Ragazzi ditemi se c'è questo gollo del Cesena o no! Che ho fatto casino per niente! Cassano! Credibile! L'altalena delle emozioni ma Vediamo! Nocerino! Vediamo! Montari! Ibra! Boateng! Vediamo! Nocerino! Non c'è nessun gol del Cesena! Bene! Bella figura! Ma non ci interessa! Qui lo stadio ha urlato, ha vibrato! Annullato gol al Cesena! Va bene! E allora c'è Cassano! Cassano la tocca Ibra! Grazie! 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 Grazie!